buongiorno a tutti e benvenuti al secondo episodio del road to jagovivenza perché jagovivenza con chi sto giocando con jagov quindi jagovivenza se giocava col personaggio sopravv aveva scritto road to sopravvivenza ovviamente questo personaggio non è ancora disponibile quindi non è che posso giocarsi qua tanto c'è subito la rivincita dell'ultima puntata del derby tra zago united e jagov city come potete vedere qua io dall'ultima volta che non ci ho giocato quindi non mi ricordo niente aiuto no schifoso prima guardate un po come si faceva fare l'ultima ho capito come si fa a fare l'ultima ma non ho capito che i tasti bisogna schiazzare quindi proprio il massimo il massimo dei massi no ehi mamma mia mamma mia no no basta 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 prenderla zappa schifoso no l'ho bloccato si ti devo battere ti devo battere brutto luido vissere che mi hai battuto l'ultima cazzo di puntata schifoso mamma mia la potenza la potenza ti spacco tu no tutto gioco city mi vendicherò anche della sconfitta in premier league basta no era bella questa schifoso lurido essere uscita se però pac48 fit 11 più tutto basta zona ultra zona ultra dai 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 oh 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 fammi andare di la fammi andare di la l'ho battuto davvero bene e ci vediamo al secondo scontro ed eccoci qua secondo scontro contro ghiacciolo contro ghiacciolo gusto puffo è azzurro sono carico sono carico e da tipo è da tipo il primo video l'ho fatto dicembre e da dicembre che non lo tocco per fortuna io non sono neanche andato online altrimenti avrei dovuto fare il bailico slow non ti conosco non ti conosco ma ti batterò luridissimo pezzo di merda schifoso pigia qua posso fare anche le mosse no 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 meglio di no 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 а ferme lurido Escere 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 ghiacciolo Mamma mia Molto meglio dell'altro No Schifo Basta Fermo Sta fermo No Basta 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 Oh Dusan Dusan basta Oh Dio eh Ciao Ok Ho perso Oh Eeeh Tomei patifio Nella puttana Ah un pesciotede figlio Dio Fammi andare di là però Bravo Fammi andare di là Che cambia tutta la partita Tutta la partita Cambia Duridissimo Pezzo di merda Ho fatto la prima Il primo combattimento Perfetto Adesso per colpa di un ghiacciolo Gusto Puffo Di merda Che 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 Cribbio E E E E Tartaglio E tartaglio Fammi andare di là Fammi andare di là No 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 Amici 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 No Siamo amici Wow Oh Probabilmente sempre l'obiettivo sarà quello di arrivare a 7 vittorie In modalità Sopravvivenza Modalità Modalità Sopravvivenza Modalità Sopravvivenza Eh però c'è solo una tuffa cacacchia E se la vedo dura Ci vediamo a terzo scontro Ed eccoci qua Il terzo scontro contro Orchidea Che è la femmina di Orco E ci fermiamo qua Dai Dai Non so se Se la batto senza tanti danni Se mi riporta anche la La seconda barra di vita Questo non lo so Però Il salio individuato sarà una cosa breve Ma addio Sarà una cosa breve La madissima Ah no però No no È la seconda barra la mia Non è Calma ne Oh Questa se lo farà Spero di non C'è un attacco strano Che poi vi farò vedere Cioè La farà vedere lei L'attacco No Cioè io spero che sia la seconda Perché sennò c'è Se perdo Che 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 invece è il primo No Basta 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 Schifosa Lurida Che è Che è Merdaccia Ehi Piano Piano Non ho perso Ah ok Perfetto Avevo ancora due barra Oh quanto mi è andata su di vita Come tantissimo Fermati Mamma mia Oh Ah Io Io non fosse morta E invece No Urida schifosa Che è Che è Che è Che è Tre No Cappo Ampli Ampli su Tito Mamma mia Ma che combo Tiro fuori No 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 Ma un kilo sempre Di sé No Un kilo sempre Di sé Basta Fermi Schifosa Amo No Devo superare il tabù della terza Della terza partita No L'ho bloccata Ultra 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 Dai Quarto incontro A fra poco Ed ecco qua Al quarto scontro Contro la sorella di Spiderman Sadira Come ho già detto nel primo episodio Io ho dei ragni Quindi questa Le peggio ammazzate Siamo a quattro incontro Ne manca tre Ne manca tre Vinco C'è il secondo episodio Sarebbe proprio La peggio La peggio Vaffanculo Dai dai Ambiess No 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 Scherzo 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 Basta Oh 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 Scherzo Scherzo Un piso Teto Ah E fa cos'è Ah Ecco Vittorie in estremi se bisogna fare Pisteta E che che ti amassi No ma va di là Non sono capace Di qua Non so O la blocco All'angolo O se no Io non sono Guarda No Non ce la faccio Sì sono di qua Non è vero Scherzo Chiusa Quella Sì Ancora No Mai una volta Oh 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 No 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 Senta Senta Non come l'altra volta Senta Botta No ancora No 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 Almeno Almeno il parezzino Dai Almeno Adesso perdo Ma almeno il parezzo Almeno il pareggio No Sono ancora vivo Mi manca poco No Sì almeno il parezzo Va su barra Eh qua Lo vedo Impossible È stato bello Ragazzi Ma il secondo episodio Finisce qua Poi se continua A pararsi Quella Puttana No Non come l'altra volta Che ho sbagliato Ho fatto la La parata Quando No Ti devo battere Schifosa Luri Dove essere Pezzente No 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 Mi ha fatto l'ultra E fa Una cagata Le in bando Caso Ma Trimula Beh Vabbè dai Primo episodio 3 Questo quarto Terzo episodio 5 Terzo episodio 6 Quinto episodio Finiremo Questa serie Io sono Plastic E vi saluto Vi rimando Al terzo episodio Di questa serie È andata molto meglio Anche se era da tanto Che non ci giocavo più Questo gioco Ma mi sono comportato bene Vi saluto Buongiorno E buon proseguimento Di giornata Buongiorno